Il testosterone è sicuramente un ormone molto importante che subisce delle influenze legate anche al tipo di alimentazione, ossia al tipo di dieta che noi stiamo seguendo. Ricordiamo prima di tutto cos'è il testosterone. Il testosterone è un ormone considerato ormone maschile, ma viene prodotto anche a livello femminile. Dobbiamo considerare che ambedue le gonadi, testicolo e ovaio, producono il testosterone, che viene però all'interno dell'ovaio stesso, per opera delle cellule della teca e della granulosa ovarica, trasformato poi in estradiolo per un processo di aromatizzazione. Il testosterone è un ormone importantissimo che adesso ne vedremo le caratteristiche, ma ricordiamo che il nemico del testosterone, cioè il suo vero antagonista recettoriale, è il cortisolo. Il cortisolo è l'ormone dello stress cronico, quando noi siamo cronicamente sotto stress. Una volta si pensava che il testosterone svolgesse soltanto una funzione esclusivamente sessuale, oggi invece si è scoperto il suo ruolo fondamentale nella salute globale dell'organismo umano, coinvolgendo tutto quanto il corpo. Esso contribuisce, oltre alle funzioni sessuali, alla crescita muscolare, alla crescita ossea, quindi importantissimo anche nelle donne per contrastare l'osteoporosi come nell'uomo, nonché ad alcuni aspetti del comportamento e soprattutto del tono dell'umore. Inoltre, una cosa che a noi interessa particolarmente, che ci occupiamo di diete, è importante nell'impedire l'insorgere dell'insulinoresistenza. Il testosterone è importante nell'impedire l'insorgere dell'insulinoresistenza. Altre funzioni del testosterone, ricordiamo, sono la sudorazione, sono il metabolismo del colesterolo ed altre funzioni ancora. È importante sottolineare, vista la sua importanza nella salute globale del corpo, che la mancanza di testosterone favorisce molte malattie come la disfunzione erettile, l'insulinoresistenza e quindi la sindrome metabolica, fino alla malattia metabolica veramente conclamata, che è il diabete mellito di tipo 2, nonché all'obesità. E soprattutto è importante, e questo ci preme sottolinearlo, è importante nel prevenire, cioè determina la sua mancanza, le malattie cardiovascolari, e un altro aspetto importantissimo è la demenza, una demenza senile precoce. Oggi noi dobbiamo addirittura considerare che la carenza di testosterone e di un suo similare per l'attività che ha anabolizzante, che è l'IGF-1, fattore insulino simile, che deriva per modificazione a livello del fegato del fattore somatotropo STH o GH, growth hormone, ormone della crescita. Bene, la carenza di testosterone di fattore di IGF-1 aumentano il collasso cardiovascolare fino ad arrivare alla morte. In particolar modo questo diventa importante quando si abbassa il rapporto fra il testosterone e il cortisolo e fra l'IGF-1 e il cortisolo. Quindi l'ormone che noi dobbiamo contrastare è praticamente in modo importante la produzione di cortisolo. Ricordiamo che l'IGF-1 è il fattore di crescita che molto viene mal considerato, invece, proprio per l'attivazione da parte del fegato dell'ormone della crescita, porta come effetto indiretto all'aumento delle cartilagini di coniugazione e quindi all'accrescimento staturale. E ricordiamo che l'IGF-1 è importante non solo però nella crescita, quanto nel prevenire il diabete e l'osteoporosi. E molti effetti proprio dell'IGF-1 sono legati all'interazione con il GH, che favorisce un aumento della ritenzione dell'azoto, quindi aumentando il bilancio azotato positivo, stimolando nei muscoli le cellule satelliti, che sono quelle che danno origine all'ipertrofia, come qualcuno chiama iperplasia muscolare, favorisce lo smaltimento dei tessuti adiposi in eccesso, e in particolar modo il GH qui agisce in
modo diretto, praticamente essendo l'ormone bruciagrassi per eccellenza, e migliora inoltre la sintesi del DNA e dell'RNA, del collagene e dell'acido ialuronico, grazie proprio alla stimolazione dei fibroblasti. Attualmente addirittura c'è una ricerca sull'utilizzo di questo ormone IGF-1 per curare malattie come il diabete, l'osteoporosi, la distrofia muscolare, nonché il nanismo. E tali malattie sono tutte correlate a bassi livelli di IGF-1, entrando quindi l'IGF-1 insieme al testosterone e al GH e al DHEA praticamente negli ormoni anabolici. Questo è molto importante capirlo, quindi sono quelle classi di ormoni a cui viene attribuita una serie impressionante di attività benefiche, a volte quasi miracolose, che trovano terreno fertile per il continuo desiderio di raggiungere e mantenere bellezza, prestanza fisica, forza e giovinezza. Oggi siamo ancora in una fase di studio. Quindi, anche se è molto colpevolizzato l'IGF-1 da alcuni, dobbiamo tener conto dell'importanza di questa sostanza. E ricordiamo che se noi vogliamo aumentare i livelli di IGF-1 come i livelli di testosterone e di GH, un'alimentazione ricca di proteine è fondamentale ad aumentarne la secrezione. Ovviamente la dieta proteica, dobbiamo ricordarlo, non deve essere mai una dieta iperproteica, ma deve rimanere sempre nell'ambito del normoproteico, quindi del calcolo matematico delle proteine assunte in base al peso ideale, che quindi considera la quota muscolare corretta. Ritornando al testosterone, dobbiamo dire che noi rischiamo continuamente, ogni giorno, di abbassare i nostri livelli di testosterone. Infatti, ogni volta che noi attiviamo un picco glicemico postprandiale, che attiva come risposta il cortisolo necessario a contrastare l'ipoglicemia reattiva al picco glicemico, si vanno ad antagonizzare i recettori del testosterone. Il testosterone non potrà agire, impedendo quindi la sua azione regolatrice da parte del testosterone sull'insulina resistenza, determinando un aumento dell'insulina resistenza, abbassando i livelli di libido, facendo perdere la protezione al sistema cardiovascolare, facendoci perdere la concentrazione e quindi aumentando il rischio a livello cerebrale, facendoci ingrassare. Quindi noi ogni volta che ci sediamo a tavola dobbiamo fare attenzione ad evitare i picchi glicemici postprandiali. È inutile sottolinearlo, il grande studioso che si è dedicato a questo tipo di valutazione è stato Barry Sears con la sua dieta zona, in cui fa vedere gli effetti negativi dei picchi glicemici postprandiali e dell'innalzamento dei livelli di cortisolo all'interno dell'organismo. Tornando al testosterone, dobbiamo dire che il testosterone è anche considerato l'ormone dell'energia, in quanto svolge un ruolo primario nel dare e mantenere un benessere globale, fisico e psichico dell'individuo. La sua azione dà vigore ai muscoli, interviene dal punto di vista psichico nel tono dell'umore, nella concentrazione e la motivazione a raggiungere precisi obiettivi. Inoltre agisce nella sfera affettiva e nella memoria a breve termine. Il testosterone però è principalmente conosciuto per la sua azione diretta sul desiderio sessuale, sulla crescita dei genitali maschili, sulle prestazioni sessuali, però in realtà è importante la sua azione non solo per queste funzioni sessuali, ma per lo stato generale della salute generale. Tanto così importante che tutti i maschi dopo i 50 anni dovrebbero verificare mediante un semplice esame del sangue il loro livello di testosterone. Quindi non ci dobbiamo fermare alle solite analisi. Dobbiamo valutare i livelli di testosterone, perché la riduzione della produzione dei livelli di testosterone nell'uomo adulto, che è definita come ipogonadismo ad esordio tardivo o comunemente conosciuto come andropausa, si accompagna ad un aumento dei principali fattori di rischio cardiovascolare. Questa è la grande cosa importante, elemento importante che dobbiamo affrontare, che il testosterone, o se abbassa il testosterone, aumenta il rischio cardiocircolatorio. Infatti aumenta il colesterolo totale, in particolare il colesterolo LDL, aumenta la massa grassa addominale, aumenta la glicemia, che tende a salire sopra i 120 mg di LDL a digiuno, cioè
sopra 120 con insorgenza dell'insulino resistenza, un rischio elevato di diabete mellito di tipo 2 e un aumento notevole della secrezione di cortisolo che ci fa perdere la massa muscolare magra. Ricordiamo che i maschi producono in media 6 mg di testosterone al giorno e lo fanno soprattutto attraverso i testicoli. Anche le donne producono il testosterone ma in quantità 50 volte meno che la produzione che fa l'uomo, e lo fanno soprattutto attraverso la produzione delle ghiandole surrenali. La produzione di testosterone, lo ricordiamo, ha un ritmo circadiano e raggiunge il suo massimo livello fra le 3 di notte e le 9 del mattino, quindi, e questa è la condizione che determina il priapismo nel maschio, ma la produzione diminuisce durante le ore serali, la secrezione quindi del testosterone in rapporto al corso solare e predispone il corpo alle attività umane giornaliere, quindi si innalza la mattina per stimolare la risposta dell'organismo ad affrontare la giornata. Ricordiamo che visto che i livelli massimi di testosterone si hanno in questo range mattutino, sarebbe consigliabile fare attività motoria o attività con i pesi nel nostro organismo in palestra proprio nelle primissime ore del mattino. Se andiamo a misurare i livelli ematici, il testosterone si attesta tra i 300 e i 1000 nanogrammi litro di sangue. Quando però il valore scende sotto i 270 nanogrammi, allora siamo in andropausa, siamo esposti al rischio cardiovascolare, alla riduzione della libido, alla limitazione delle prestazioni sessuali e soprattutto la concentrazione di testosterone nel sangue più bassa ci espone al rischio cardiovascolare molto di più che invece nei soggetti sani che hanno livelli di testosterone alto nel sangue. Con valori bassi di testosterone si ha anche un'alterazione del sonno, un'irritabilità caratteriale, un'intensa sudorazione, una riduzione del volume e della forza del muscolo. Bassi valori sessuali di testosterone portano facilmente alla anoressia sessuale, sia per gli uomini che le donne, e quindi sparisce il classico appetito sessuale. Mi preme ricordare che i due principali nemici del testosterone sono quindi il grasso addominale in eccesso e lo stress. Più una persona è grassa, più rischia di avere bassi livelli di testosterone nel suo sangue. Ricordiamo che l'ormone è liposolubile e quindi entra nelle cellule adipose dove viene trasformato in estradiolo sotto l'enzima dell'aromatasi per un processo di aromatizzazione. Così il livello di testosterone diminuisce, aumentano i livelli di estradiolo, che è l'ormone sessuale femminile, con maggiori effetti negativi sulla prostata che aumentano il rischio di cancro. A 50 anni il testosterone maschile in condizioni normali cala dal 30 fino al 50% rispetto ad un uomo, un ragazzo di 25 anni, oltre il 60% del testosterone è calato dopo i 70 anni. Nelle donne il testosterone cala molto rapidamente nella menopausa, portando con sé il calo dell'appetito sessuale fino alla completa anoressia sessuale. Quindi noi dobbiamo avere chiari i livelli di cortisolo, nonché di insulina, di estradiolo e di testosterone nel sangue, sia negli uomini che nelle donne. Ricordando che però se i livelli di testosterone sono bassi, dobbiamo ridurre le calorie giornaliere e quindi passare ad una dieta chetogenica che ha anche una restrizione calorica, ridurre il peso corporeo, in particolar modo la massa grassa addominale, perché un eccesso di grasso addominale può causare anche russamento e russando si ha una diminuzione dell'ossigenazione con effetto di diminuzione della secrezione di testosterone. Bisogna aumentare il volume e la massa muscolare facendo allenamento con i pesi per braccia, tronco, addominali e gambe e ridurre la dose giornaliera di carboidrati, soprattutto a cena, e se vogliamo assumere carboidrati, assumerli al mattino. Una dieta chetogenica noi li escludiamo e ne limitiamo una quota minimale solo praticamente per chi svolge un'intensissima attività fisica per ricaricare il glicogeno muscolare.
La dose di proteina ovviamente segue sempre i concetti di normoproteica senza andare nell'iperproteica. Un altro fattore molto importante in cui la meditazione può essere un elemento di aiuto è controllare i livelli di stress che sono responsabili dell'aumento di secrezione di cortisolo come picchi glicemici postprandiale, e più cortisolo abbiamo e meno testosterone abbiamo attivo. Quindi noi per stare bene dobbiamo avere poco cortisolo, poca insulina e tanto testosterone. Poco cortisolo, poca insulina e tanto testosterone. Una dieta chetogenica. La dieta chetogenica con una proteina in grado di fornire continuamente peptidi e aminoacidi liberi per favorire la sintesi proteica di cui il testosterone è il fautore principale. Quindi noi dobbiamo ricordare che sesso e stress, sesso, aumento dei livelli di testosterone e stress, aumento dei livelli di cortisolo, sono incompatibili fra di loro. Uno dei grandi segreti è evitare i picchi glicemici postprandiali, abbassare così i livelli di insulina e abbassando i livelli di cortisolo, innalzando i livelli di testosterone, di GH e di HEA e praticamente aumentando così l'effetto, oltre che anabolizzante, di crescita muscolare, di benessere sessuale e di benessere cardiovascolare.